Questo oggetto prezioso che stava lasciando cadere la tua vita non mi respinge, ma te lo sai che non mi scoraggi, lo sai che non c'è nessuno più testato di una gatta su un tetto che scotta, eh sì che lo sai. Come sei, tanto, lì, non lo sai, non lo sai. Non lo sai, non lo sai, non lo sai. Non lo sai, non lo sai. Non lo sai, non lo sai, non lo sai. Non lo sai, non lo sai. Non lo sai. Non lo sai. Non lo sai. Non lo sai.